Non puoi stare legati là, dovete buttare l'ancora Non mi legate lì Chiamalo così perché sulla volta della grotta ci sono quelle formazioni di stalattiti Che i pescatori passati qui per la prima volta non sapendo cosa fossero Gli hanno paragonato tanti pezzi di straccio, tutti strappati, rovinati Che nel nostro dialetto vengono chiamati zinsuli Quindi grotta zinsulusa significa grotta stracciona La grotta inizia da quella grotta su in alto e sente cosmetico come collante per i trucchi Quindi l'acqua dolce è leggera dell'acqua salata e dà quel perfetto di torbido Basta scendere quei 3-4 centimetri e diventa un nuovo limpido Ragazzi la grotta, ve lo ripeto, è che è una classica domanda Si visita a piedi con le barche non si entra Vedete che è sopra il livello del mare